Buongiorno coccodrillone, è già incazzato, incredibile, è già arrabbiato Oh, direi dal regista che lui vuole fare la scena Devo lavare la macchina Ma come che me frega, ti dà un uccia lì Eh? Ma il cincilla è lavato? Tu lo dà il cappè, tu lo prendiamo un bocca Capisci il cazzo Capisci il cazzo Tu capisci proprio un cazzo Tu proprio non capisci il cazzo Oh, eccoli, Filipe Chi è lui? Ecco è arrivato il più bello di Roma Eccoci qua, tutti insieme Fa Smetto di fare lo stupido Fa Fa Guarda che cappellino bellino Fa sentire il cappellino Non ho portato neanche il petto, ma non mi può spettire Ascolta, ma io che ci voglio andare invece che fa tutto Mamma mia Ho preso un modello per la nuova collezione Mariano Divano Sdraiato Mariano Lettino Il re dell'arrosticino Ok Eccolo Guarda come sbraccia Guarda Guarda Vai Sabrino Il rosticino con il guantino Ma quanti sono Sabrino Questa volta 1.5 Dicono 1.5 Loro già stanno mangiando 1.5 Ma che dieta è questa? È la dieta di coglioni No, è nuova, è nuova Filippo, che dieta è? Questa è la dieta che ci facevamo i cazzi nostri E poi? E poi Si interessa di coglioni Ci fa un favore Ci mandiamo a fanculo Come? Ci mandiamo a fanculo Comunque Stiamo Girando Il video della canzone Vero? Sei contento? Sì Quanto? Tanto Fan urletto? Come? Ti piace sto video? Ti piace sta canzone? Uscirà a fine mese Con il nonno Bello Salcicettino Mio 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 Ancora No Top secret Top secret Poi c'è il ragazzo riservato Che è stato sempre Non sono riservato Sono un po' timido Non puoi fare il pennello Un pennello Grande Cristian La gente vera È differente Ma non è che saremo diventati attori Eh già Sì Ma tu qui quel forno Un po' non è niente 5 minuti E già è mezz'ora Un po' addormentato Siamo Torrenti